Firenze, Due Mar, brani scelti dagli album bianchi, i cinque dischi frutto della collaborazione fra Lucio Battisti e Pasquale Panella usciti tra il 1986 e il 1994, riletti da più artisti attraverso una visione personale e coerente col proprio stile. E L B, R La bellezza riunita, doppio vinile A tiratura limitata e numerata, 500 copie, in uscita oggi, CD e Digital Download dal 16 marzo, progetto curato da industrie discografiche La Cerba e distribuito da Audioglobe. Il titolo, che fa riferimento a una delle canzoni di Edge, ultimo album di Battisti, Evidenzia, si spiega, sia il lavoro collettivo degli artisti che hanno contribuito al progetto, da Rachele Bastreghi a Federico Fiumani, da Cristalli Liquidi, Bottin, Aspartiti, Max Collini più Gekare Verberi, sia la loro ammirazione per questo materiale. L'intento è celebrare l'unicità e la vitalità di questo repertorio, sotterraneo se paragonato all'enorme popolarità di altri episodi della discografia di Battisti.